Come tenere su delle calze così strette? Ma tu sei pazzo, matto. Ti ferma il sangue. Eh beh, sta lì, non è che scappa. Ma no, ma spoda mia. Ma guarda Emanuela. No, ma che? Ma come fai tenere su delle calze così, così strette? La stai soffrendo più te che io, eh. A me non ti avevano nessun problema. Ma figurati, nessun problema. Ti rigano la gamba. Ma no, no. Mi sei che si impara il calzo a bici qua. Mi hai deciso che non posso tenere le calze. Ma guarda, guarda, ma... Ma sono nuove, devono ancora prendere la forma. Ma sì, ma hai comprato le calze strette allora, cosa sono? C'è scritto taglia L. Guarda, c'è la scritta. Qui da Ibiza capisce niente. Quelli di Ibiza fanno le calze strette. Ma guarda, se si può... io se avrei su delle calze che mi regano così... Adesso così sì che fa male, perché adesso hai fatto un risvolto in più, adesso stringe veramente tanto. Adesso mi sento un pochettino le formiche al piede. Tiro forti i cozzotti. Ma dai via. Non ci penso neanche. Però sono pesanti queste gambe. Oddio. Oddio. Dove vai? Per farteli metterli di dietro. No, adesso mi alzo. No. No. No.